Ok, buonasera, vediamo un attimo se va. Dovrebbe essere in diretta magari sulla pagina. Live, dice live. Ah, si vede anche dalla pagina. Ok, ci siamo. Buonasera a tutti e a tutti. Siamo qui con Pasquale Vitagliano. Per me è una grandissima occasione, anche perché oramai io parlo se c'è lui, perché seriamente parlo se c'è lui, perché di solito parlo spesso, però parlo seriamente di poesia se c'è lui. E stiamo anche aspettando Giampaolo che ha detto che fa tardi, però vediamo, speriamo che si riuscirà a connettere. Pasquale, grazie. Grazie a te, figurati, anzi, è un piacere confrontarci. Grazie l'ora tarda, almeno per me, e spero che non lo sia per qualcuno o qualcuna che ci Che ci segua. seguono. No, in realtà ci sarebbero diverse persone che mi hanno scritto che avrebbero seguito questa Bene, diretta. bene, un saluto a loro, quindi. Sì, Pasquale, io ho intitolato questa conversazione Dibattito sulla poesia contemporanea, anche perché noi abbiamo questa amicizia che da parte mia si sta sempre più approfondendo. Io stamattina mi sono veramente dedicata, anima e corpo. Spesso lo faccio perché ti seguo sempre, però ho letto quegli articoli che hai scritto sul manifesto, veramente, è poesia. Secondo me si dovrebbe fare una raccolta di questi articoli e inserirli in una sezione tipo saggistica, bellissimi. Un articolo che è scritto, penso pubblicato il 16 maggio, mi ha toccato veramente. Sì, sì, il sabato, sì, combinazione è coincisa, una coincidenza fortunata, quindi grazie il manifesto che è stata una assolutamente casuale, e quindi l'uscita è coincisa con l'arrivo a Torino, alla fiera dove ho presentato nel pomeriggio a Brulichio, che è un libro di viaggio, un viaggio civile per la Puglia in una collana diretta da Marino Magliani e che vede anche Dario Voltolini e altri autori. E, sì, tra l'altro l'articolo richiamava sull'ultimo libro di Ferrari, L'idiota di famiglia per Sellerio, richiamava anche la presentazione di questo bel libro che segue anche un altro romanzo che pure ho recensito per il manifesto, che la ricreazione è finita. Sì, ciao, per chiacchierare così liberamente, anche lateralmente alla poesia, quello che dicevi, Pasquale, scusami, non mi dire dimmi, niente, dimmi. posso interrompere un attimo, ti ho ascoltato benissimo. Certo. Pensando anche alla parte estetica, che non è solo prettamente filosofica, ma c'è questa linea che mi dice, StreamYard mostra i commenti, come faccio a toglierla? Perché dà un po' fastidio. Cioè, Ah, non lo so. Clicca su un commento per visualizzare sullo schermo. ma penso che dia un po' fastidio. Come bisogna toglierla questa cosa dei commenti? Oh, mamma. Non lo so. Perché tra la mia faccia e la tua si perdono le espressioni, si perde, è spoetizzante questa cosa, questo slogan, molto spoetizzante. Come potrei un attimo toglierlo? Lo puoi fare tu, prova, pigia sopra, ci sarà qualche No, comando. pigiando sopra appare più grande, mamma mia, è proprio brutto, brutto, proprio brutta, brutta. Clicca sui commenti, ci sono commenti? No, il problema è che dice che nel momento in cui ci sono dei commenti si vedono, vabbè, però questo slogan è spoetizzante. Siccome a me piace che tu sei molto Vabbè, dettagliato, dai. Pasquale, come sai che Eh, quindi no, non mi piace questa striscia così, brutta, veramente, vabbè. E ti stavo ascoltando, sì, io non sono mai stata a Torino a questo grande evento e penso che Pasquale mi muoverò solo quando veramente quando c'è un'occasione. Non ci andrei così da turista per leggere dei libri, no.
se mi invitano un domani una casa editrice ci vado, ma insomma da TikToker di book, dei book, cioè queste cose qua che fanno tutti quanti a Torino, questi hashtag, no, non lo farei, sono ormai matura. Sì, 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 è una questione aperta. Allora ti dico, io personalmente, anzi, ho avuto la conferma che non sono molto adatto alle grandi kermesse, ma in generale di qualunque natura siano, nonostante sia una persona, un militante proprio esistenziale, cioè sono impegnato da sempre, sono sempre in azione, no? Mm. Però i grandi numeri mi mettono in ansia, mi danno un senso di alienazione. Detto questo, e quindi non immagino per esempio le persone di successo che pure sono, no, anche da ammirare, anche da considerare. Credo sia anche complicato per loro, perché immagino per me sarebbe difficoltoso, al di là della vanità del successo. Però detto questo, è un grande albero, ognuno prende quello che vuole, quello che può, è un'occasione di incontro, ho incontrato tanti amici, di Mm. scoperta, si scoprono libri soprattutto, è un mercato perché anche i libri sono oggetto di mercato, ora senza entrare nella discussione. Sì, vabbè, io Ci sì, sono da le questo star, ci politico, sono le io star, non è che... è un lavoro, ci sono i lavoratori, cioè ho visto anche amici editori o i lavoratori delle grandi case editrici che stanno lì come lavoratori, è un lavoro faticoso. Ho visto un editore di un mio libro che era presente lì in braccio con il figlio piccolissimo appena avuto, no? Mm. E mi ha fatto tenerezza perché era in condizioni di difficoltà, eppure stava lì una piccola casa editrice. Quindi va bene, comunque va bene. No, volevo completare, cioè, l'hai introdotta, completare la questione, l'idea penso sia interessante per chi sta ascoltando. Sì, Ehm, Credo che la critica letteraria, ovviamente, lo dico con molta modestia perché non sono un accademico, non sono un professore, sono un lettore, ehm, abbia una sua autonomia e azzardo a dire, io un po' mi diverto a fare questo, azzardo a dire che può diventare un genere in sé, nel senso che la critica letteraria, facendo anche un torto al testo, no? Che perde e all'autore recensito, che perde centralità, è creativa, cioè alla fine crea anche un altro testo. Faccio un paragone con l'arte pittorica. Bonito Oliva addirittura lo diceva per i critici d'arte, mm, però lui con l'autorevolezza del critico accademico, eh, che i quadri, i pittori esistono grazie sono i critici d'arte che creano la pittura. Ovviamente è una estremizzazione, un paradosso. Quindi sì, metterli insieme, ciao, al momento mi sembrerebbe un atto di narcisismo, però non lo escludo. Non lo escludo se poi dovesse interessare a qualcuno, ma una cosa in là. ehm, Tu invece stai per ehm, pubblicare, o è uscito già, no, con una bella casa editrice, Pequod, bella sia per il titolo, sia per la cura non, dell'editore, sia non puoi per... immaginare che appena che hai detto Pequod ho tolto quella striscia. Hai visto? Di buon Sì, auspicio, porta, Pasquale, sì, porta io e te fortuna. siamo... Beh, parla del suo libro, come è nato. No, vabbè, io Un sono libro di molto poesia.
Comunque Pasquale, io ho da dire una cosa su chi gestisce, insomma, da anni questo lingotto. Insomma, ne ho viste di tante, gente che andava a parlare di Lolita, gente così, gente colì, insomma, un riferimento e un'impressione, due, e tre sono indizi, però comunque diciamo che io magari lo gestirei in maniera diversa, però siccome che hanno confermato questa persona fino al 2029, quindi capirai la mia gioia, e quindi vabbè, ad ognuno il suo compito, si spera che ognuno resti nel suo e non vada a invadere altri campi. Comunque, io volevo complimentarmi invece per la tua produzione. Adesso posso farlo che si è tolto questo banner. Guarda, la squadra che non riuscivo a vederti bene, cioè non si vede il colletto. Io mi vedevo con questo banner orribile. E, e praticamente sì, io ti volevo ancora una volta ringraziare per questa prefazione che hai scritto. All'inizio non l'ho capita, poi l'ho riletta, poi quando leggo in pubblico è come se io non avessi interiorizzato, in realtà è una forma di timidezza, una forma anche non lo so, di specchio con l'opera letteraria, quindi faccio degli errori, ma alla fine ho capito bene il senso, quel timbro lì, quel timbro che usi anche per i giornali, quel timbro del manifesto, quel timbro tuo, quel timbro del poeta, mi piace troppo, ti ringrazio tantissimo. E anche perché per convincerti a scrivere la prefazione, non lo so se questo vuoi che lo dica o no, Sabatina basta con questi video, basta con questi film, ma io ti ho detto Pasquale, ma nella vita io sono una persona seria, ecco, questo è improvvisato, non avevamo detto tra No, di noi. Il no, fatto è no, questo, dimmi. al di là di come possa modificare la comunicazione, però c'è l'autenticità della persona in sé. L'atteggiamento è proprio quello rispetto alla persona, ogni cosa che si fa. Io comunque sono un'insegnante ed è chiaro che io quello che faccio lo faccio pubblicamente, non è che sono tutti quanti impazziti, che l'editore è impazzito, che la scuola è impazzita. Io faccio quello che faccio nel quadro comunicativo autentico di cui mi vesto. È evidente che se io faccio la poeta deve essere anche un fatto di forma. E se io mi trovo in un campo in cui passa la comunicazione, che effettivamente l'estetica, il linguaggio del corpo, tutto questo dal punto di vista proprio pedagogico è un po' unilaterale a volte, c'è un modello di donna estetica rifatta, volgare, ok, ci siamo, io ho cercato di interpolarlo esprimendo anche la mia insomma, femminilità, sensualità che riguarda l'eros della poesia, perché una donna senza eros, soprattutto che vive sola, quindi io ho fatto due conti, ho detto cioè, o faccio 30 e facciamo 31 e mi prendo tutte le critiche o comunque me ne frego. Siccome io non posso dire me ne frego perché alla fine io sono un'educatrice e lo sono anche sui social. Il ragazzo che vede il mio video, molti mi dicono: ma se un tuo alunno vede il mio video, il mio alunno, quello è il mio alunno mi insegna lui a me. Cioè, al giorno d'oggi si vedono tutte donne nude su Instagram. Cioè, io sono una poeta, se non parlo io alle ragazze dei sentimenti, dell'educazione sessuale, perché quella è anche che fa parte della scienza, educazione emotivo-affettiva sessuale. Quindi, essendo io una poeta, una lirica d'amore, è un qualcosa che mi investiva, qualcosa che mi investe. E quindi, sì, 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 no, no. la persona è tutt'uno. Io ho questa fortuna di aver potuto mostrare la persona in tutt'uno. Altri, quelle sposate, non hanno questa fortuna, ma io non ho la fortuna di essere sposata al momento. Quindi ho detto, tocca a me, lo devo fare. Questa cosa dell'immagine anche per difendere la mia persona, perché non sembra, ma guarda che quei 30.000 cristiani che stanno su TikTok, per dire, se ne erano pure 1.000, sono la punta dell'iceberg di un sistema che fa capo a tante altre cose Sì, che stanno. Sabatino, però capisco quello che dici, però non bisogna dimenticare a volte, sai, c'è un'espressione
credo biblica addirittura, ma non per fare il bigotto, tutt'altro, anzi sono molto eretico, che dice la lettera uccide, talvolta la lettera salva. E voglio dire, voglio dire che a volte le parole dicono tutto, no? E quindi, per esempio, no, noi che cosa utilizziamo? Utilizziamo dei medium sociali, no? Quindi c'è una mediazione, non c'è un rapporto diretto, personale, no? E quindi già quello che noi stiamo facendo è diverso se fossimo presenti, no? Fisicamente, Sì. sia noi due di fronte ad altre persone. Mm. E quindi il messaggio, e non lo dico, sono cose, voglio dire, da McLuhan, no, anzi quasi trite e ritrite. I social non hanno introdotto niente di nuovo se non fatto esplodere, no? È come se fossimo passati da un mondo ordinato ad un mondo in espansione. Questa è la differenza, però poi le traiettorie sono le stesse, le regole sono le stesse, quindi un corpo reale, per esempio, è diverso dal corpo mediato da un mezzo, Mm. no? Sì. E Anche il ragionamento del quindi Papa, secondo no? me bisogna essere più cauti. Ovviamente poi circa il discorso sul corpo, ma figurati, io ho il corpo al centro della mia poesia, considero la poesia una protesi o addirittura un settimo senso, no? Umano. Mm. Però questo è già una menzogna, per dirla alla Manganelli, cioè comunque è opera della mediazione del mio pensiero e del mio sentimento, Mm. realmente non esiste, quindi noi abbiamo questa responsabilità, a maggior ragione i poeti e le poete che dovrebbero avere l'ambizione con la verità, però sono persone di comunicazione come i giornalisti, come gli attori. I poeti hanno una responsabilità in più Mm. che deriva dal rapporto con la verità, la responsabilità di sapere quanto è pericoloso, sensibile, delicato Esporsi. trattare, esporsi e trattare la mediazione, Comunque, delle immagini, delle parole, dei corpi. Però parliamo della poesia tua, sì, che però tu hai appunto, detto ecco, adesso, quello vabbè, ma Sabatina, se noi fossimo vicini sarebbe diversa la comunicazione, però io ti immagino vicino a me. Sì, vabbè, questo ti questo immagino. no. Ma sì, ma figurati, diciamo grazie ai neuroni specchio. Le Mm. nuove ricerche delle neuroscienze dimostrano che alla base dell'empatia ci sono i neuroni specchio e quindi ci danno la capacità di medesimarci e di addirittura poter immaginare di essere in un posto in cui non siamo, ma non stiamo in quel posto. Ecco, abbiamo questa responsabilità, cioè di no, eyes wide shut, gatto vivo, gatto morto, no? Quasi una questione quantistica. Cioè, noi stiamo lì, ma in realtà non stiamo, no? Vabbè, non Ehm, vuoi parlare della tua poesia, la mia che ha poesia. il corpo femminile al centro, con questo dialogo costante e generativo con il mondo classico, con le figure classiche. Sì, Eh, anche io volevo perché parlaci un parlare, po' di questo? sì, volevo parlare anche di il libro, comunque ha creato la sua narrazione, nel senso che
per ora ne ha create 2 o 3. È un libro, Pasquale, che tu sai che io avevo ipotizzato come Cantico degli amanti dalla parte del marito, poi siccome era troppo, veramente, anche così, è un libro enorme, quindi va avanti questa genesi da 3 anni e più. Chiaramente tutto intorno ho fatto una sorta di influencer letterario, quindi i poeti sono messi a indagare il mito, però tu l'avevi già detto in un'intervista tantini anni fa, ho visto che avevi parlato del mito anche per descrivere, ti sei bloccato con la... No, Ok. no, stavo ascoltando Il mito attentamente. anche per descrivere l'utilità civile e politica, quindi io abbraccio quello che tu dici, quello intorno al valore della poesia, perché secondo me è realmente così. Io l'ho capito crescendo, che la poesia se non è civile, se non è politica, non ha sapore letterario, non esiste in sé. Il poeta ha peso politico, già da come parla, da come si imprime, da come soffre, perché poi chiaramente è una carneficina. Quindi io avevo ipotizzato questo ruolo della regina Teodora, che è una regina bizantina, già dal 2023 e non riuscivo a trovare la quadra di questo libro, poi all'improvviso è sbucato un nuotatore e quindi ci ho messo la metafora del nuotatore e filava la metafora del nuotatore anche perché Pequod, infatti poi ne ho parlato anche con l'editore, ho detto guarda Marco, c'entra proprio la dinamica del nuotatore, io volevo anche fare una copertina del genere che ho fatto io a mano, ho ricalcato il tuffatore di Pompei, quindi il primo tuffatore. Era Pompei? Sì, Ma ho quindi detto. sai disegnare bene anche, hai visto? Vabbè, io È bello. dipingo, io Ah, dipingo, dipingere, però ah, ormai vedi, mi sfuggiva questa. sì, una creativa. Sono una creativa. Come tu ami il jazz, anch'io sono una creativa. Quindi, niente, il punto è che perché Teodora? Sì, va bene, ci sta l'amore per Cristina Campo, per Teodora, ci sta, io ovviamente ho letto anch'io la produzione di Cristina Campo, però siccome molte delle poetesse del Novecento le ho lette diversi anni fa della formazione, quindi per me è come se fossero universi introiettati però un po' lasciati e quindi l'ho ripresa Cristina Campo, l'ho ripresa anche per questa questione dell'immagine della tigre, la tigre assenza, la morte, il lutto dei cari, comunque morendo briciola per me è morta una parte di me, 16 anni della tua vita sono tanti, un bambino di 16 anni, una bambina di 16 anni, quindi affrontare questa maturazione anche della mia identità, del lutto, è stata portata a compimento dalla storia e quindi è attraccata, si è immersa in questa immagine di Teodora, la regina bizantina. Teodora ne ha scritto Procopio, però io ho seguito, come sai, io seguo il professor Braccini, che a parer mio, Pasquale, io vivo a Siena, è un modello positivo per Siena in sé, e io, sai, io mi esprimo in modo diretto, più o meno sulle personalità conosciute. Ci sono taluni bavosi che hanno, perdonami, non è un fatto morale, ma comunque hanno curato depravati e quindi la loro letteratura si snoda in tal senso e poi ci sono persone che mi piacciono molto, perché tu pensa che Pasquale, io ho a che fare con i miei colleghi, i colleghi hanno le figlie che lavorano, insomma, che hanno il dottorato, che studiano con questi professori, il mio stesso collega a scuola ha fatto la tesi con Scaffai, cioè un altro mio collega che pure è scrittore ha la figlia che ha il dottorato con altre persone a Siena, quindi il mondo della scuola va di pari passo anche con l'università, soprattutto in determinate scuole, in determinati licei, i licei collaborano attivamente con le università. Adesso io sto insegnando al CPIA, che è una scuola per adulti, però come tu sai, insomma, come dice la preside, il tipo di utenze non è quello proprio di una scuola media e di una scuola superiore, sono utenze diverse. Ci sono anche persone
molto sofferte che mi stanno veramente insegnando tanto, e anche questo tipo di scuola collabora con per esempio l'università per gli stranieri, sì, hanno varie, poi si sono anche visti, però io non ho avuto modo di andarci, anche perché non mi sembrava il caso. Io distingo il fatto letterario dalla scuola, perché io a scuola perlomeno insegno matematica e scienze, quindi mi è difficile portare i ragazzi in biblioteca, mi è difficile fare una lezione di italiano, non ruberei mai la lezione al mio collega, quindi per me la scuola è un fatto diverso dall'atto poetico. C'è la poesia anche quando insegno, molta della poesia, è un po' come Caproni, molta della poesia è quando insegno, tanta poesia viene dai miei alunni, io poi non ho figli, dai miei ragazzi, e anche per questo io ci tengo a dire, e oggi una piccola parentesi, io ho bloccato il premio Strega, ho bloccato anche Petrocchi, scusami che cito sto fatto, ma ogni tanto la devo fare la cosa. Allora sì, li ho bloccati perché non è una questione, io non concorro adesso con un mio libro, quindi sarebbe inutile remare contro o per, non ho il tempo per farlo, né per votare né per commentare, devi credermi Pasquale, non c'è il tempo. Non ho il tempo perché tu pensa alle ore del giorno, se dedico 2 ore al libro, un'ora e mezza alla palestra, il resto correggo i compiti, vado a scuola, non ho il tempo manco per andare in bagno, credimi, e adesso non ho nemmeno il cane, quindi è un fatto proprio di intelligenza pratica. Io non seguo adesso questo concorso, questo Ma premio. infatti, ma scusa se ti interrompo, Sì, assolutamente. Però voglio era dire, per dire, pensa sì, ma era per alla tua dire che comunque poesia, alla poesia che ami anche degli altri, assolutamente, ma era per dire non che comunque inseguire, io ho anche i ragazzi che mi guardano, non è solo l'umanità che mi guarda, cioè non sei solo tu, non è solo Giampaolo se arriva a venire nella live, non è solo i premi Nobel, non è solo i musei, non è solo questo tipo di umanità. La grande umanità che mi guarda sono i miei alunni. Io non posso permettere che i miei alunni che appunto. mi conoscono e sanno come sono vedano la parte più brutta di me perché condizionata da influenze, parliamoci di Non altri ci media. pensare. E Come si allora chiama? dobbiamo fare. Pensiamo al tuo libro. Ma Pensiamo al tuo qual è quando il io titolo avrò del tuo libro? Il sì, titolo del tuo libro. solo questo. Allora, quando io avrò il modo di mandare un altro libro, come ho sempre fatto, glielo mando. Ma adesso è inutile che io mi metta a commentare una cosa che io non seguo e non mi attraversa. E Cioè, vabbè, infatti, quindi non la commentiamo, lascia perdere. ok. Sai. Come Allora, si chiama il tuo libro? questo libro si chiama Tutti i giorni un incantesimo, perché riguarda comunque, parla Un titolo molto bello, devo Ti dire. piace? Sì, Sì. sì. Sono contenta. No, non me l'avevi mai detto. Tu non regali complimenti così a vuoto, sei parsimonioso dei complimenti. Grazie. Sì, è un libro di sonnolenza e magia, perché appunto io, a me piace molto fare. Sono praticona, Pasquale, nella vita. Pure se tu mi vedessi a scuola, sono praticona, cioè io mi alzo, giro. Loro sanno che solo quando sto proprio stanca sto seduta, però io sono praticona. E quindi a me piace fare, mi piace tanto, mi piace l'atto pratico, mi piace toccare le cose, allora mi piace il servizio, E anche quindi perché sei poetica perché no, non dobbiamo scoprirlo noi. No, poesia originariamente significa questo, significa fare, no? È l'arte più della politica, no? Che si dice come luogo comune, l'arte del fare. In realtà il fare è poetico, no? È generativo. sì, e Senti, e quindi quando esce? E quando esce? Non è, allora, quando uscirà? cartaceo a giugno, insomma, E sempre siamo saputo arrivati. di giugno. E quindi una vita di sonnolenza e magia. Magia perché l'incanto del quotidiano, veramente la vita è costellata da un incanto continuo. Pasquale, se tu ci pensi, è un grande miracolo la vita, Assolutamente, veramente un grande miracolo. assolutamente.
E poi il Paraclito, questo famoso personaggio che gira tra noi, il Paraclito la rende veramente avventurosa, dolorosa, ma ci vuole il Diodato. Che vita meravigliosa. No, vabbè, avventurosa, dolorosa. Tra l'altro io voglio esprimere il mio amore per la Puglia, perché io sono stata per diversi anni, ho passato le mie estati a Vieste. E poi io devo alla Puglia bellissimo. la mia primissima esperienza lavorativa fuori dal mio paese, perché io facevo l'animatrice, che ero piccolina, avevo 17 anni, ero la più piccola, sempre perché mi è piaciuto lavorare, mi è piaciuto fare. Mia mamma dice che io sono nata con una lieve ipereccitabilità, perché mi hanno preso con la ventosa. Lei 40 anni fa in un'isola della Maddalena avevano ancora la ventosa, pensa che immagine. Ora non si usa più, è illegale, però c'era questa ventosa, allora la chiamavano ventosa per prendere la testa dei bambini, il cranio e tirarlo fuori perché stavo soffocando nel cordone ombelicale, cosa tipica. E mia mamma dice che sono nata con una, sarà scritto lieve ipereccitabilità. Quindi io così sono poi venuta. Pensa che quando ero ragazza io ho vinto un premio a scuola che si chiamava Giancarlo Siani. Te lo volevo dire perché ho visto che tu segui la figura di Giancarlo Siani. Noi siamo cresciuti, io sono cresciuta in una scuola molto legata alla, ecco, c'è Giampaolo, è molto legata alla legalità, Pasquale. Buonasera Gian. Buonasera a tutti, carissimi. Ciao, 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 Pasquale, ciao. carissimo. Ciao, stamattina, eccoci. Perdonate, mi arrivo, diciamo, in ritardo, No, ma però giusto per le 10, 22:02. Gian, 22:02, precisimo al vero. massimo. E, Gian, ora ti introduco, però stavo Sì, finendo il discorso del mio amore per la Puglia. sì. E quando ero ragazza io ho vinto un primo premio. Erano 1000, quelli che ora sono 1500 euro, che mio padre rimase, disse, caspita, però tu stai guadagnando anche i soldi con questi premi. Era un premio Giancarlo Siani, era un premio dedicato a Giancarlo Siani, grande giornalista. Noi siamo cresciuti, ero bambina, e pensa ai bambini già dalle elementari vengono inculcati con la legalità, da noi sì, per forza. Meno male. E quindi Per ero piccolina, fortuna. questo premio Giancarlo Siani, quando andammo a mangiare la pizza pagai io la pizza con i soldi del premio, giustamente. Allora tutti quanti pensavano che io chissà che amicizia avessi avuto all'epoca per un premio dei bambini. Bambini e poi ragazzi, perché poi ne ho vinti tanti altri proprio per la legalità, le poesie sulla legalità, l'azione sul civile. Noi siamo cresciuti così, già dall'elementare, ma perché per forza, per evitare qualsiasi tipo di... Ogni tanto c'è il maestro Mario che mi commenta. Mario Brasile. E niente, quindi io sono stata inculcata proprio dall'educazione da bambina, a parte che io sono figlia di militare, perché mio padre comunque stava nella Marina, però quindi il Eh, mio Italia, sì, abbiamo però, questo in comune. Pure mio padre era un marinaio, un ah membro sì, della ma della Marina Marina Militare o della Militare, Polizia? della Caspita. Marina Militare Italiana. Ah, della Marina Militare? Mio padre è guardia costiera, vabbè, ma stiamo là. Ah, Guardia siamo... costiera. Beh, c'è sempre questa dimensione del mare, Del mare. appunto, chissà, questo vivere in questa dimensione assolutamente poetica. Mi fa venire in mente Raffaele Alberti, che a proposito di Marinero in Terra, sapete che ho curato quel ciclo Arte Rievoluzionaria partendo da lui proprio per Radio Rai Te che te. E lui diceva questa cosa, così come per Baudelaire, no, l'albatros era un po' il simbolo del poeta, no, perché era in realtà il re dei cieli, ma goffo sulla terra. Per Raffaele Alberti è proprio la simbologia del marinaio a terra, cioè di colui che si trova in un luogo che sostanzialmente non gli appartiene come il mare e che quindi da un certo punto di vista lo imprigiona, quando per sua natura lui non vede l'ora di salpare, di conoscere nuove terre, di avere questa ebbrezza di un qualcosa che non è
stabile, sempre fisso, sempre definibile, ma sostanzialmente questo viaggio verso il mare, verso la mitologia del mare, il pericolo, le sirene, eccetera, è proprio un viaggio verso l'ignoto che un po' rimanda chiaramente anche ad Ulisse, no? Quindi all'Odissea, questo mito per la conoscenza, ma anche questo grande amore per questa dimensione poetica, per questo orizzonte senza fine, che è praticamente irraggiungibile. Perciò, però, nonostante questo, no? Si deve viaggiare continuamente, salpare verso l'ignoto, perché si possono conoscere nelle acque, negli oceani delle terre sconosciute, e questo mi rimanda proprio al viaggio che nella poesia, credo, e nell'esperienza poetica di ognuno di noi, no? Non erro, agganciandomi, no? C'è, credo, per Pasquale come per Sabatina, ma anche per me, questa dimensione sia epica ma anche molto legata al perché la poesia, quindi una poesia legata alla dimensione della collettività, del sociale, che rimanda poi a una dimensione che quasi si è persa, del ruolo stesso, della figura dell'intellettuale, del poeta, che specie da 30 anni a questa parte è quasi scomparsa, cioè come figura non è più, appunto rivedevo appositamente pensando a mio padre, che io da piccolo ho conosciuto la poesia proprio in televisione, anche vedendo Pasolini, vedendo Ungaretti, ascoltando Montale, perché un tempo c'erano questi documentari Rai che sono assolutamente stati aboliti, e quindi vi volevo proprio ridare, diciamo, questo feedback per riattualizzare, insomma, questa dimensione e cercare di comprendere anche che cosa vi ha ispirato e che senso può avere oggi la poesia, proprio in questa dimensione esperienziale. Bello comunque, mi piace questo intervento, Gian, perché poeta dell'interiorità, tu il mondo della psiche, a parte che il tuo lavoro, però è anche la tua emanazione, bellissimo, bellissimo, il fatto che da una metafora bistrattata, che è stata banalizzata in ogni modo possibile, invece ci trovi la nostra radice comune, perché io voglio un attimo ricordare che Gian ha scritto la postfazione di un mio libro, una postfazione meravigliosa, e ti voglio ringraziare pubblicamente. E adesso tu curi una collana per... E allora curo una collana per Fallone Editore che si chiama Il fiore del deserto, sulla poesia emergente. Ne fanno parte anche molti nuovi davvero autori, e devo dire che sono veramente positivamente colpito, perché c'è una nuova generazione di autori, di poeti che, diciamo, oltre al talento si dedica proprio alla conoscenza della poesia, al di là dei cliché, al di là di quello che invia il cosiddetto mainstream, cioè quella, diciamo, la poesia diffusa, ma la ricercano e cercano dei modi altri di scrivere, conoscono la tradizione e cercano appunto di innovarla, con dei risultati veramente interessanti. Quindi veramente inviterei diciamo chi ci ascolta a cercare questi nuovi autori della collana Il fiore del deserto, ma anche l'altro giorno di passaggio proprio velocemente al Salone del Libro, perché ero, diciamo, finalista al premio inedito, ho ascoltato un'altra presentazione di cosa già? Colline di Torino. Sì. Praticamente ho avuto modo anche di vedere la presentazione di una collana di poesia emergente, anche di Samuele Editore, anche molto interessante. Quindi insomma, lui devo con me non ha un dire buon rapporto.
Ah, va bene, vabbè. Al di là di questo, dico che c'è interesse per la poesia emergente, ci sono tanti giovani talenti e questo fa ben sperare. Quello che forse è un po' da recuperare è un po' la generazione, diciamo, di mezzo, di chi comunque è entrato nel mondo della poesia circa una ventina di anni fa. Ecco, è ancora tutto è un work in progress, cercare di leggere, comprendere, di mappare, soprattutto la poesia che resta spesso esclusa, non si sa bene per quali motivi, diciamo delle regioni un po' del sud, come se non ci fosse una poesia da Roma in giù, e invece una poesia veramente molto viva per chi sa comprendere. Forse è difficile conoscerla, penso, a questo punto per chi cerca di fare una mappatura, ma è davvero molto più mediterranea, cioè è legata non solo a dimensioni spesso nazionali, ma internazionali e mediterranee, e quindi anche queste tematiche che spesso sono legate ad un istinto di vita, ad un esserci in una maniera anche cromatica, diffusa, musicale, molto potente. E forse può essere questo una delle difficoltà, perché è una poesia che non è come se non fosse prettamente legata ad una linea letteraria, e questo sicuramente può generare più difficoltà in chi deve criticamente leggerla. Gianni, Adesso guarda, non ti so interrompo cosa in ne questo pensa perché anche Pasquale su sì, questo. però un attimo solo dico la mia, perché io ho controllato un attimo, perché stavo parlando prima del fatto che ho bloccato il premio Strega, Petrocchi, eccetera, eccetera. Ho controllato un po' sti vari critici e c'è ancora Claudia Crocco che comunque fa la lista, c'è ancora un Tommaso Di Dio che ti fa la lista, quindi ciò che dici tu per la critica, insomma, ufficiale, che è quella accademica, quella che fanno girare per i ragazzi che studiano poesia a scuola, all'università, la critica che ancora di quello stampo là, che ancora molti li bistrattano, non lo so, tu sei mai stato messo in questi quaderni, a parte i quaderni di Buffoni, che a me Buffoni mi ha proprio eliminato dall'origine, ma dico, se proprio vuoi dire di critica, però Devo chiudiamo parlare, dire, ma tu sei mai stato io inserito in non queste voglio, cioè, antologie, io in queste sinceramente mappature? io non voglio, diciamo, legarmi a una dimensione così, a dei discorsi personali di inclusione e di esclusione. No, no, Io ho ma, conosciuto se, molto ma se tu bene parli con chi si Franco occupa di poesia, Buffoni. le mappature ci stanno, Abbiamo fatto, dico, abbiamo fatto anche un incontro molto interessante in Sardegna con il Grand Tour poetico sulla rotta di Lorenz, e chiaramente si mostrò anche interessato alla mia scrittura. Il problema era un altro, che io non mi trovavo neanche una copia da poter dare, quindi non so se in qualche maniera, se mi avesse letto a fondo, sarei entrato nei quaderni o meno. Solo che poi ovviamente io, più che pensare a essere incluso o escluso, ho cercato di pensare alla mia opera. Ecco, ho sì, ma se cercato tu di parli di pensare mappature già a ne come esistono. potevo, diciamo, lavorare al meglio per essere degno di essere in poesia, perché poi alla fine queste cose Ma ci quello sono è un sempre altro state. discorso e ti volevo Sì. stoppare sul discorso delle mappature, Gian, perché questa diretta farà la storia. Le mappature esistono, le hanno create e ci stanno. Tommaso Di Dio, detta lui, il bello e cattivo tempo. Ci sono personaggi che fanno le mappature, la lista regione per regione di chi sono i poeti, e fanno il bello e cattivo tempo. Quindi secondo me è un discorso, insomma, Vabbè, spigoloso, è meglio che lo molto vediamo. spesso stamattina questa cosa è legata cioè, da un lato è difficile conoscere tanta poesia prodotta, c'è tanto rumore ed è difficile ascoltare il suono, spesso si va per il passaparola in poesia, spesso c'è un'ignoranza, nel senso che si ignora quello che può essere la poesia di particolari regioni. Da un lato c'è una grande difficoltà a diciamo, fare
una cernita tra tantissimi libri e autori pubblicati. Detto questo, come mappatura, e in questo anche Pasquale, ce n'è stata una molto importante legata Ossigeno Nascente, anche una mappatura sì, che vi ha incluso voi, una sì. mappatura in rete legata anche all'Università di Bologna, dove c'è stata un'interessante mappatura dove sia io che Pasquale eccetera siamo anche inclusi. Io sono la grossa esclusa della storia. Poi, spesso Sabatina forse c'è diciamo un tentativo ovviamente da parte non di c'è niente, alcuni, che loro mi conoscono e mi vogliono escludere perché devono fare successo, e tutta quella serie là delle parole e le cose, ve lo diciamo da altri, non mettiamo in mezzo il discorso, questo è tutto molto relativo. No, poi non noi è relativo, Gian, se tu escludi una persona a prescindere perché devi fare successo, perché crei sistema contro quella persona, qua si tratta di Teodora, eguaglianza e uguaglianza, e tu crei sistema contro quella persona. Lascia il tempo che trovano. Un autore quello che dovrebbe fare è concentrarsi sulla sua opera e legarsi a quelle poche anime affini con cui si sente in risonanza. Va benissimo. Diciamo questo. Poi anche legato al fatto che cos'è il contemporaneo, che cos'è la poesia contemporanea, ma siamo sicuri che questa poesia che sembra più diffusa è la poesia contemporanea? Io ho i miei dubbi, dicendo anche ad Agamben, nel senso che la poesia davvero contemporanea non è tanto quella che si lega alle facili luci del tempo presente, che va in mimesi col tempo presente, è quella poesia che spesso è ignorata, che è immersa nel reale ma non viene vista, ma che ha a che fare con quella dimensione di colui che riesce a vedere al buio l'inganno del presente e di ciò che è a più livelli attraversa il presente, e quindi riesce a dare una prospettiva alta sul futuro, riesce a denunciare in qualche maniera il sorriso demente del secolo, per citare Osip, Madame Stahl. Quindi io, diciamo, su questi discorsi non vorrei neanche sprecare delle energie, ma come diceva il mio caro amico, purtroppo scomparso da poco, perché diciamo in quest'ultimo anno c'è stata la grande perdita per il capitano Tommaso Chemeni, che io ho citato nel libro, che io ho conosciuto, diciamo, grandemente, come se fosse una persona di famiglia, ma anche Anna Toscano, che ricordo con gli esordi, a cui sono stato molto vicino, e Anna Toscano, stai parlando della compagna di Gianni Montieri? Sì, è stata. Allora, noi abbiamo curato insieme un'antologia per Lieto Colle molti anni fa, che era La poesia ai tempi di Facebook, no? E poi soprattutto Nanni Cagnone, volevo arrivare a lui per dirti della sua esperienza poetica. C'è stato anche un film che è uscito da poco, abbiamo fatto la prima a Orvieto con Nanni, di Donatella Ballivo, un film sulla sua esperienza poetica, e lui sostanzialmente diceva questo. Lui, a parte diceva, io voglio giocare in un altro campionato, che poi possono essere l'ultima squadra di questo campionato, ma voglio giocare in un campionato altro, dove c'è la poesia di tutti i tempi, no? E quindi era questo il suo pensiero. E ti dico una cosa bellissima: quando io chiesi a Nanni, ma tu sei un maestro, ti reputi un maestro della poesia, lui mi disse una cosa che apparentemente, no, può essere semplice, anche ironica, ma secondo me è profondissima.
lui mi rispose questo, disse: Giampaolo, io mi reputo un supplente. Io se proprio mi reputo un supplente della poesia. E in questa frase c'è tutto Nanni, che era al di là di ciò che è immediato, ciò che per tutti è l'arrivo in poesia. Il supplente è colui che anche nella scuola ci dà l'idea di un'ora diversa, di un'ora d'aria, di un'ora dove nessuno impone che cos'è una linea. Questa è la grandezza di Nanni, e ti risponde così. E quindi ti dice: tu, se vuoi studiare in quest'ora sei libero, se vuoi scrivere in quest'ora sei libero, se ti vuoi preparare per l'ora successiva sei libero. Questa è la poesia per me. Io non sono un maestro, io sono un supplente. E detto questo, credo ho detto tutto rispetto a quelle dinamiche che ti dicevi ad altro, è quello che fa la differenza, secondo me, su chi è un fuoriclasse, no? Rispetto, per fare una metafora calcistica, ci sono i soliti attaccanti, centrocampisti, difensori, e c'è il fuoriclasse, c'è il fantasista. Ecco, Nanni Cagnone, come Tommaso Chemeni, erano dei fantasisti, dei fuoriclasse, e io non posso chiamare dei fuoriclasse. Se proprio voglio cercare di rassomigliare a qualcuno, c'è batticuore, veramente bello, voglio cercare di assomigliare a loro, a questa squadra ideale, calcistica, onirico, poetica. Bello, veramente, c'è Non so batticuore. Pasquale cosa ne pensa, che è anche legato a metafore calcistiche poetiche, però. No, figurati, lo dice a me, io sono proprio letteralmente fuori classe, proprio fuori classe, se no sarebbe un atto di vanità, cioè sono poi fuori dalla classe, no? Quindi no, condivido. A proposito di mappature, ecco, io userei un'altra, anzi mi è venuta anche mi è passata la fantasia, mi ha attraversato la fantasia di cimentarmi più che in una mappatura, in una geopolitica della poesia. In Italia si potrebbe tracciare una geopolitica della poesia italiana, con aree, sfere di influenza, alleanze, conflitti veri, conflitti falsi o simulati. E sarebbe, ma non con un tono polemico, no, proprio realisticamente, nel senso che spesso le mappature sono quelle che ordinariamente chiamiamo mappature, sono delle finestre su mondi letterari particolari, no? Che assolutamente in buona fede, penso, nella maggior parte dei casi, aspirano a guardare l'universo, ma in realtà, come con una lente un po' deformata e ricurva, guardano in realtà solo se stessi, no? E quindi se la mappatura la fanno a Venezia, nel Veneto, nel Triveneto, e fa riferimento a qualche casa editrice, può intuire quali siano gli schedati. La stessa cosa in Lombardia, oppure se scendiamo, cioè c'è questa poi ci sono le traiettorie interregionali, cioè c'è questa dimensione che non necessariamente è negativa. Dimmi Giampaolo. Sì, diciamo che probabilmente c'è questa specie di limite, premesso tutte le difficoltà a cui accennavo prima, veramente di riuscire a fare una mappatura, di conoscere anche in base all'età, agli esordi, ai tipi di libri, fare una cenita è difficile.
Però la cosa che sembra particolare è che queste mappature che vogliono dare un'idea, diciamo, nazionale, e quindi non riescono a darle in una maniera trasversale e sembrano molto, passatemi il termine, provinciali, cioè come se una linea locale, regionale di amicizie viene poi, diciamo, proiettata come una linea quasi, c'è la pretesa o forse l'arroganza che sia la linea nazionale. E da qui nasce un po' tutto. Devo dire che non tutti i mali vengono per nuocere, perché proprio visto che ci sono questi meccanismi, c'è anche un meccanismo a voler invece attraversare la ricchezza e l'eterogeneità di voci completamente diverse o inascoltate, perché la poesia, sin dalla sua origine mitica, è cercare di dare la voce a chi o a cosa non ha avuto voce. Anche per questo ho fondato la Casa della Poesia Meridiana, la Casa del Duende, perché credo che io non ho capito bene. Gian, spiega, per favore. Perché tutta questa dimensione, secondo me, meridiana, legata un po' al pensiero di Franco Cassano, ma proprio a queste dimensioni mediterranee, come eterogeneità di voci, come culla di tradizione e di innovazione, come dialogo continuo tra popoli, ma anche tra letterature, tra sistemi di letteratura, eccetera. Certo è complessa, ma non ha ancora avuto voce, probabilmente perché proprio per storia anche editoriale, diciamo, anche il centro-sud e anche il Mediterraneo non hanno mai avuto un editore così forte e così diffuso da poter fare esperire delle ricerche, secondo me, in tal senso, no? E quindi questi sono dei territori ancora da esplorare. Chiaramente c'è chi studia come anche nell'università, per esempio del Salento, delle università anche di Napoli, personaggi come Simone Giorgino, ma come paradossalmente trovi degli studi sui poeti mediterranei, barameridiani, ad esempio all'Istituto Arabo di Cultura della Cattolica di Milano, no? Che cerca invece di creare proprio, di comprendere quali sono queste voci legate non solo geograficamente, ma che esulano in una dimensione sovranazionale. Perché, diciamolo, autori come per esempio Vittorio Bodini, che ha curato per la Collana Bianca, per esempio, i poeti spagnoli, che era un professore, un hispanista. Lui era un grandissimo poeta che da un lato è stato escluso, ma forse proprio perché non era collocabile in una sola dimensione nazionale italiana, ma era completamente trasversale, cioè una dimensione ispanica, sudamericana, quindi aveva una concezione poetica, una visione veramente molto più ampia, ma questo è stato, diciamo, ciò che lo ha, come dire, è stato per lui non un punto a favore, no, ma quasi uno svantaggio. Vittorio Bodini. Quindi diciamo su queste cose, ma come c'era anche Raffaele Carrieri, ma altri, bisognerebbe un po', diciamo, recuperare anche questa storia, queste esperienze, perché sono fonte di ricchezza. Io direi, se volete, forse il tempo sta lì per concludersi, se è un'oretta, di leggere. No, ma io posso rimanere se Pasquale non si addormenta perché ha detto che stava stanco. Io potrei rimanere. Pasquale, tu che vuoi? Che dici? Però io dico che secondo me un video più di un'ora diventa, per chi ascolta, una tortura. Poi noi possiamo anche continuare tra di noi.
Però infatti, per il pubblico dopo però, un'ora... per dare anche una sensazione, un'impressione, perché a me piace molto, oltre che diciamo parlare poco sulla poesia, ma soprattutto lasciarla ascoltare, perché se noi possiamo dire tutto quello che vogliamo, però la cosa importante e ciò che resta è quello che si riesce a trasmettere, è quello che si riesce a portare in risonanza. Quindi, secondo me, io farei un giro tra nostri testi per, diciamo, Posso leggere concludere una poesia, la prima che mi è capitata di questo poeta questa prima Bodini? diretta. Prego, prego. Prego, Allora, solo stare Sabatina ci spiega come... se è inedita, se è da un libro e ce la No, non legge. lo so, la prima che ho trovato in un sito, ma non è nemmeno un sito di poesia proprio accademico, che è salento.info, cioè proprio la prima così. La leggo? Vai. Certo, vai. Allora, come una mezzaluna nel sole di maggio, la tazza di caffè, le parole perdute. Vivo ormai nelle cose che i miei occhi guardano. Divento ulivo e ruota d'un lento carro. Siepe di fichi d'India, terra amara dove cresce il tabacco. Ma tu, mortale e torbida, così mia, così sola, dici che non è vero, che non è tutto. Triste invidia di vivere in tutta questa pianura, non c'è un ramo su cui tu voglia posarti. Bellissima. No. E questo è Vittorio Bodini, no? Bella, bella poesia. E questo è, sì, è Vittorio Bodini, per dire quanto che tu senti tutta l'autenticità, cioè i testi arrivano in una maniera diretta come fossero dei dipinti. Tra l'altro di Bodini avevo anche un libro con i suoi disegni pubblicato dall'editore Adriatica, un libro molto raro perché io amo anche queste forme, e c'era, si chiamava, mi sa, I Diari delle Anime, e c'era tutta questa poetica, ecco, che andava oltre il surrealismo, oltre l'ermetismo, c'era l'attraversamento di tutte quelle poetiche del Novecento. No? Beh, veramente. Ora, Vai Giampaolo, leggiamo una tua poesia e chiudiamo per i nostri... E Pasquale, io voglio ascoltare una tua dall'ultimo libro, perché anch'io voto, andiamo con le poesie, però vi voglio sentire. Alla dimensione, no, di Roland Barthes, legato a questa dimensione di rapporto in due, di Eros, questa dimensione vitale. Volevo ascoltarne appunto una e magari poi concludere. Ok, allora ti leggo una, diciamo quella proprio che è portata in copertina del libro, L'amore a volte. Vie d'uscita si chiama, e vie d'uscita era una delle parole, delle 80 parole dell'opera di Barthes. Sopravviviamo perché abbiamo una via di scampo. C'è sempre un'uscita d'emergenza dal nostro teatro. Abbiamo smesso di giocare a testa o croce. La nostra storia si è seduta accanto e ci ammira. Caspita. Molto bello. Dai, leggi una tua e chiudiamo. Leggi una... No, poi sentiamo una di Sabatina. No, chiudiamo con Sabatina, no, che ci voi, legge mi state un inedito. No, noi siamo qui per il tuo libro. Allora, una no, mia, una di Sabatina che chiudiamo, visto che siamo ospiti di Sabatina, chiudiamo con lei, che ci ha fatto questa gentilezza. No, leggi una, dai, questo evento rarissimo che ci leggi prima tu una, Giampaolo, e poi chiudiamo con una sua inedita. Allora, io intanto lei la cerca. Voglio leggere. Vai Giampaolo. Pubblicata su Italy da Gabriel Vitali ieri, è ancora inedita il libro, uscirà nel prossimo libro, ma in realtà è uscita in un'antologia nel 2006, 20 anni fa, per un'antologia dell'editore Lieto Colle che si chiamava Verso i beat, che si interrogava proprio sul rapporto 20 anni fa tra poesia e computer.
E adesso non dico nulla perché veramente c'è stata quasi, cioè questa poesia quasi l'ho vista, è una cosa tremenda per certi aspetti e ho cercato di tradurla. Si chiama Verso It. Verrà il mattino dei polpastrelli, delle tastiere umane, delle danze d'acciaio. Nelle risate digitali abiterà Dio. Dimenticate i nomi, gli assalti notturni del silenzio. Il prete cibernetico respirerà tra i muri, oltrepassandoli. Bruceranno limpidi gli alberi tatuati e quel sapore d'ignoto che viveva tra le dita sarà ruggine purissimo. Per le strade correremo a squarciagola, divorando le ultime foglie, come bestie. La creatura partorirà nella rete, virus bambini che giocano a nascondino, prendendo gli occhi nel primo vagito, saranno ovunque ad attenderci. Saremo lettere, un unico libro mai visto. Bellissima, bella, molto bella. Bella. Molto molto bella. Vai Sabatina. Una visione distopica sul futuro ma anche attuale, bellissima. Allora io no, sì, è un libro d'amore, però è un libro anche di diritto, poesia, politica e poesia civile. Quindi quelle in questo libro, Gian, non ti ho subissato, perdonami. In questo libro non ti ho subissato, però allora io ti ho il dato privilegio di scrivere sull'altro, quindi sono, diciamo, contento. Poi questa è un'evoluzione oltre, sono, diciamo, attendo di ascoltare questo inedito. No, vabbè, io non è che ho un inedito che volevo sottoporvi adesso, volevo piuttosto iniziare a leggere quello che ho scritto, una breve parte. Io ho scritto praticamente, fondamentalmente ho fatto questa operazione. Io mi sono immedesimata nella regina Teodora, lo so. Teodora molto apprezzata da Cristina Campo stravedeva per il mondo bizantino, per la successione degli eventi bizantini, per le messe bizantine, stravedeva, era matta di questi rituali e amava anche tanto Teodora. Io ho cercato dalle fonti del professore Braccini, ho studiato per diversi anni e praticamente ho scritto come se parlasse Teodora. Teodora attuale, parla lei e dice cosa fa. Teodora ora ci sono tanti epiteti, la santa, la regina femminista, Totò diceva che apparteneva per delle linee a Teodora, no? Totò diceva che era la zia dai facili costumi. In realtà Procopio da una storia, la storia segreta, da una storia sua, da una sua interpretazione, ma ci sono poi tante variazioni, tante cose, tante socialità, tante realtà anche dell'epoca, quindi è stata un po' travisata. Però io ho scritto quello che sentivo io. Sì, io mi sono immedesimata in questa regina, secondo me è stato veramente un bel esperimento, mi è piaciuto tanto farlo. Allora, parla proprio Teodora, contemporanea. Non mi fu estranea la gelosia, ero favorevole ai monosofiti. Svilupparono una chiesa che dall'Egitto si estendeva in Asia Minore, Mesopotamia e Arabia, e alla morte di Severo, Teodosio divenne il capo. Per gli ortodossi sono santa, insieme a mio marito Giustiniano. Nella Basilica di San Vitale a Ravenna c'è un mosaico con il corteo dell'imperatore e un altro con la corte. Tra le mani ho un calice d'oro raffinato con delle pietre preziose. Alla mia destra 2 dignitari, sulla sinistra 7 tra le mie dame. Ho un manto porpora con il ricamo dei magi. La fontana testimonia che la porta dei cristiani è il battesimo. C'è chi dice che io sia nata a Cipro, chi in Anatolia. Quelli che sanno che nacqui a Costantinopoli dicono che avevo 2 sorelle. Mio padre lavorava all'ippodromo, mentre mia madre era una danzatrice.
Procopio scrive di me in Storia segreta il peggio che si può scrivere di una regina. Dice che ero una prostituta, che per seguire mia madre andavo con diversi uomini. Costretta a vagare, prostituendomi, incontrai patriarchi monosofisti e a Costantinopoli una ballerina di nome Macedonia. Grazie a lei conobbi Giustiniano, di molto più grande di me, che si innamorò di me con grande ardore e abbandono. Fui vicina alle donne che non erano nate fortunate e l'imperatore mi seguiva e mi appoggiava nelle sue decisioni. Salvai il suo trono durante l'insurrezione di Nica, tra i verdi e gli azzurri. Costruimmo molte chiese, tra cui Santa Sofia. Quando Giustiniano per la prima volta mi vide, ero giovane, avevo 20 anni. Ero umile e silenziosa, ma con gli occhi tenebrosi. Lui era un uomo maturo, nipote dell'imperatore, e un uomo mite, dal viso dolce. Correva il 552 e dopo 3 anni ci sposammo e diventai imperatrice. Augusta, io, che ero stata sfortunata ed ero figlia di un umile ammaestratore e un'attrice, Giustiniano riconobbe in me un'intelligenza che gli piaceva. Furono i 3 anni più belli della mia vita e anche il matrimonio. I 30 anni vissuti con lui furono sereni. Per sposarmi suggerì all'imperatore di cambiare le leggi dell'amore. Prima di noi, qualsiasi donna povera o dal passato umile non poteva sposare un ricco. Con il suo amore feci cambiare le leggi. L'amore di Giustiniano per me cambiò le leggi e mi salvò la vita. Così anche io amplificai il suo amore. Cercai di dare dignità alle donne dal passato sfortunato. Il corpus iuris civilis ha influenzato il diritto nei secoli. Giustiniano desiderava riconquistare l'Occidente. Con delle spedizioni manda Belisario a riprendere Nord Africa, parte della Spagna e l'Italia, in mano agli Ostrogoti. Quando venne riconquistata l'Italia, Ravenna era il centro dell'esarcato. Anche Giustiniano, nei mosaici di San Mare, conduce offerte all'altare in posa ariatica. Fece in modo che si proibirono le case di tolleranza e i bordelli, disseminati anche a Costantinopoli. La legge proibiva il divorzio, diede modo alle prostitute di riscattarsi, di potersi sposare, anche se la dote non era importante, ciò che si possedeva, ma quello che si sentiva, che si provava. Io credevo che Gesù avesse solo una natura, quella divina, prese le forme di corpo umano solo per il tempo trascorso in terra. Nel regnare mettevo l'energia che mia madre usava per ballare e la forza e il coraggio che mio padre aveva con le belve. Non avevo paura di regnare. Costantinopoli contava, prima della peste, quasi 1 milione di persone. Durante la peste mi sono vista perduta. Credevo che l'imperatore sarebbe potuto morire. Superà fortunatamente anche quella tempesta insieme. Prendeva decisioni in latino prima di fare l'amore. Giustiniano era impegnato coi codici, mentre vivevo con la mia corte di dame, spesso sul filo del rasoio, preoccupandomi degli intrighi, dei traditori, di quelli che ci circondavano e dei loro interessi. Quando incontrai per la prima volta Giustiniano, lo sedussi con parole, con la mia intelligenza. Lui fu colpito dal modo in cui mi muovevo, come agitavo le mani e agitavo le labbra parlandogli. Ci guardavamo come in un colpo di fulmine, a lungo negli occhi. Avevo gli occhi neri, profondissimi, lo sguardo di chi soffre, ma non ha paura. Lui in me intravide una luce divina, ero la luce del Bosforo. Vedeva in me i preziosi tesori della Basilissa, sentiva che in me c'era un eco del suo destino. Da dentro i miei occhi c'era il tumulto di quello che accadeva all'ippodromo e le urla di mio padre che ammansiva le bestie. Nei miei occhi c'erano tutte le sofferenze del teatro e del circo, gli sbagli, la vergogna di quelli che a vedermi giravano il volto o cambiavano strada. Lui no, con il suo sorriso da imperatore non ebbe paura di me, non esitò a salvarmi la vita. È stato Cristo a lasciare che la mia condizione mi salvasse la vita e lo fece nei modi più belli quando incontrai Giustiniano. Lui era amato dallo zio, che prese in sposa una schiava, Eufemia, che fece imperatrice. C'era nel loro bene un amore per le donne esperte ma sfortunate, macchiate dalle ombre di Costantinopoli, e per questo posseduto il potere.
Quel giorno che fui proclamata imperatrice, sapevo che non era una finzione. Ero sopravvissuta a tutto ciò che di peggio si poteva immaginare. Eppure ora l'amore non mi spaventava. Di Giustiniano amavo gli occhi, il corpo, la cultura sconfinata e il fascino. Lo avrei servito per tutta la vita. Al di là di ciò che testimonia Procopio, il mio amore fu amore per lui. Finisco, c'è un altro po'. Nella Basilica di Santa Sofia lo vidi avvicinarsi a me con la corona. Io fui impreziosita e vestita da imperatrice. Teodora, figlia di Acacio, imperatrice. Giustiniano mi sussurrava di non avere paura, che saremmo stati amati per tutta la vita insieme. E ci credevo al suo amore più di me stessa. Avevo giurato ogni cosa per lui. Commisi anche atti crudeli da imperatrice, molto crudeli, e fui punita in Giustiniano. Vivemmo 20 anni insieme prima del mio cancro. Lui visse ancora a lungo dopo la mia morte e mi rimase fedele. Molti mi dicono santa, altri femminista, altri imperatrice, crudele, infomane e dissoluta. Quello che so è che un mistero ha avvolto la mia vita. Nel Corpus Giustinianeo c'è scritto che un uomo non può chiedere il divorzio a prove reali di adulterio. Gli uomini non possono usare violenza alle mogli e i colpevoli non hanno diritto alla dote. Un uomo non può lasciare una donna senza un soldo per capriccio o crudeltà. Bene, Allora, è mi sembra un particolare manifesto poetico attuale. sì, La è visione una della caratterizzazione, una specie di cronaca storico-poetica su dei personaggi che sono poi metafore, no? È particolarmente interessante, come dicevo, un modo, delle scritture completamente diverse, ma questa è anche la bellezza, ma anche del fare anche un libro diverso dall'altro. Io purtroppo vedo gli autori che fanno sempre lo stesso libro. Per me, che vengo proprio dall'arte, dalla musica, dalla creatività, per me un libro ha senso se è assolutamente diverso dall'altro, è un progetto diverso dall'altro. Così come nel cinema, penso, se dovessi pensare a uno dei più grandi maestri, penso per esempio a Kubrick. Kubrick ha dimostrato di essere un genio perché ogni suo film, a fatti sette, era uno completamente diverso dall'altro, su generi assolutamente diversi, dal Dottor Stranamore ad Eyes Wide Shut, mi piace molto. e quindi ad Arancia Meccanica. Quindi questo dovrebbe farci riflettere un attimo su quello che dovrebbe essere l'arte e l'assoluto dell'arte, però ovviamente che sa attraversare il quotidiano e, e quindi completamente. Ecco, quindi davvero grazie. No, grazie a voi, Grazie. grazie, bellissimo incontro, bello, bello, bello. Come si fa poesia, bellissimo, veramente bellissimo. Grazie. Un Grazie, abbraccio, grazie buona mille, maestro. serata, grazie Grazie, a chi ci ha grazie. ascoltato, a chi ci ascolterà. Ciao. Non so chiudere. Non la so chiudere la conversazione, sapete? Ah, eccola. Mi mancate. Ciao. Non lo so se l'ha terminata.